Musica Il vino, il vino che mi ha succeduto Mamma Mamma Quel vino è generoso E certo oggi Troppi bicchieri ne ho traccannati Vado fuori all'aperto Ma prima voglio Te mi benedite Come quel giorno Che parti soldato E poi Mamma Sentite Si io non tornassi Si io non tornassi Fai dovrete fare La madre Padre la sorte Che io ne me ha chiesto Di condurre al dame Voi dovrete fare Voi dovrete fare La sorpresa Che io non tornassi Ho nulla Il vino che mi ha succedito Mi ha succedito il vino Che io non tornassi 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 Un altro bacio, addio, io non trarerai, sì, fate da Madre Santa. Un bacio, mamma, addio. Un altro bacio, non trarerai, sì, fate da Madre Santa. But there's one thing I cannot, and I don't want to stop for myself, and it's to feel the emotions of the piece. And if it's a very sad story, then it has to come through. And, you know, I don't mind when the face even is, the gesture is exaggerated. Because the way we tell the story in opera is exaggerated. So to think that you have to say, yo lo perduta, no. I mean, the music already comes, I mean, I think you have, it's not only the voice that cries, it's the whole instrument. And the whole instrument is yourself, so you cry with your whole body. I mean, I can't do that. I can't do that. I can't do that. I can't do that.